aspetta che devo mandarti una clip test vorrò su da giocare con la tonfa ma quelli che volano non avete speranza voi vai non abbiamo speranza chi si aspetta non abbiamo speranza guarda clip ti invio ho paura frami dentro mi sono entrato dentro mi sono entrato nel buco del curo lasciamo stare lo spam iniziale magari no ma veramente già che così non ci credo no non ci posso credere l'hai rifatto no ma questa volta però ho schiacciato R2 eh vabbè però still guarda guarda cimpep adesso perchè me l'hai detto sta roba fa male adesso vuoi giocare tutta la notte alla tonpa anch'io perchè poi domani sparisce ma come sparisce ma come sparisce ma guarda c'è guarda c'è guarda c'è guarda c'è non dovrà tipo tre mesi no è la modalità del pesce d'aprile Kevin puoi fare il verso quello ui i a ui i a ui i a ui nooo no aspetta però crie malattia domani no no ti prego fra sei stato male a pasqua no non posso ritorno che vivi i suoi compagni possono rientrare uccidi i bersagli per rischierarli prima guai a ui Bruno Zio mi prego Zio mi prego Zio ah Zio va bene Zio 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 sono Zio ho filofrasco per gli animali ah non ho già messo una terra è cronica bro ma raga ma mi sa che è una roba non solo col tonfa che se gli vai addosso questo ma se l'hai dato addosso ma ha tolto lo shield letteralmente e tua madre avrai un'altra possibilità non sprecare l'audio Anna resto io no ce l'hai ancora come resti tu si si ancora bro ti aiuto bro sul tec in due non ho la tonfa non so giocare una terra un'altra terra bro non ho la tonfa però ah l'ho ponato ah mh simon arrivo simon girati senti l'altro intanto ma parco di dove vai ma sei a terra tutta mappa che striscia anche tu che ho anche tu no dov'è dov'è nel buco del cuore tuo padre o di mia madre 1200 di danno zero kill no ma pensa sta modalità su arriva ve lo dillo cosa sai per dire dirlo no è pieno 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 sono arrivati tutti dillo sta modalità su prison rebert no la persona dicesi su ranked minchia su ranked minchia su ranked sarei saremmo latino 9 però bisogna della tonfa però minchia se limina un team cazzo si torna sempre qua brutto perché questo è venuto a vederci intervessavamo una terra sul tetto voglio finire bro ho bisogno anna dimmi bro striscia aspetta bro che ti copro hai visto il verme che è andato a terra si vieni qua vieni qua no aspetta arrivo nel fumo no bro ecco c'è la cosa di piastre questo è one shot no va di depressione cronica se non lo faccio scusate ma dov'è guarda che vanno i buchi fra ah lo vedo dove è che troio senza shield a terra prova da prendere la toffa no ci è giusto al lancio fra non possiamo ma vaffanculo vengo a prendere anche la tomba ah mi spara ah citta questo ho capito a terra marco i suoi compagni mi sento a tirare la più malata mi sa no ma faccio 50 kills ma la malata è un cazzo porco dio l'amato arrivano dei nemici attenzione in alto bro nadia toffa ancora bro una volta ancora nadia toffa si dimmi così no è finita la magia raga mi ha fatto no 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 come è successo però fammi spawnare il porco dio il più velocemente possibile che sto tiltando ho una terra tenacqua no temore non puoi morire però ancora simone si entro a spammare anche se non c'è nessuno bengala ah anch'io ne voglio uno bro allo zoo allo zoo qua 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 eh lo so è mio arrivo in dolphin dive non lo sa non lo sa non lo sa ah anche lui dolphin dive ah salta non me lo fa pingare slalom pingato no senza shield questo lo striscia se riesci eh vai sono in due su quel tettino dove sono morto ah si prendono il surf rest no non hanno 10 il nostro compagno non è male si che vuoi lo fa in aria hai visto che vuoi? che vuoi lanci? no zig zag che fa una paura mamma mamma no no raga questi qua sono più forti si eh ah io ah i ah i aria oh po madre oh po madre bro guarda no col tonfa m'ha fatto arrivo arrivo col tonfa eh m'ha fatto col tonfa sono in due O tre Lo mangio, lo mangio, lo mangio Ah ma sono più di un team Sentiti, sentiti Bro, arrivo anch'io No, un altro, fra ti prego Arrivo, arrivo, arrivo Ti prego Hai lì da tumore, no? Sono in due adesso Guardalo, guardalo Ce l'hai dietro, fra, ce l'hai dietro, fra Sì, mi ecciti così Bouncing, bouncing Due Bro, ti prego, ti prego, fai senso con me Nel culo, fra, nel culo, nel culo Arriva un altro, fra, lo faccio io per te Ce l'ho detto, fra, che lo faccio io per te Sì Cosa? No, parlami, cos'è successo? Eh, non so Mi sa che mi è venuto addosso E con lo slide che fai da me, non mi sa Anche me Anche me No, bro, ma cosa che ho fatto? È Dolphin Dive Assurdo Ci ho fatti entrambi di Dolphin Dive Eh, mi sa Ma non mi sa È proprio lo visto nella circa No, però è cronica se vai a terra qua, eh Eh, appunto Chavo, se strisci lontano vengo Un compagno è tornato in squadra Però lo striscia Ecco Però Anna è tornato Calma, Qt Quelli li sono forti, secondo me Eh, sì Dirigiamoci su altri prima No, ho perso le mie bouncing Ma se vuoi tornare là, eh Ah, mi sono qua I prezzi delle stazioni di acquisto sono ridotti Sì Un compagno è tornato in squadra Bene Ah, non ha pushato me Povero coglione che non sei altro Quella tonfa mi fai Sì, ma vai tra che mi fai negro di merda Vieni, negro Il live Ah, è vero, scusate Non vuole fare quale mia stessa arma Non ho capito che Quello king Io tu sei mio maestro Sì, sei malato Sì Ci sono, ci sono Guarda questa, guarda questa Ha pushato uno Ha pushato Dove? Dove? Un colpo No, è arrivato uno da me Da me No, col Toma, col Toma Col Toma Bro, dov'è? No, è forte, è forte, è forte Fatto, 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 fatto No, ma ha fatto l'altro No, è quando ti becchi Quelli con lo stesso scudo Non ti sono mossa e E tonfa È brutta Dai, facciamo un po' di Revals Da mezzanotte Bro, abbiamo giocato abbastanza, no? Ancora Eh, dai Ditemi voi È uguale Il problema è che se non le facciamo adesso Poi Kevin domani le fa da solo, bro È questo il problema E tu che fai con me? Che problema c'è? Tu cosa cazzo hai detto, Kevin? Intanto, scusa Certo Ma vedi che tua madre è troia, bro È meglio quando devo dire quel nome, fra C'era sulla punta della lingua Però voglio uscire Non è un po' di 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 Sì... il so un bambino che sto morendo wow wow U-i-ia! Mmmmm! Riamo degli inimigini di Pacquiao! U-i-ia! Ancora Tomfa! A chi è? OH! Ah! no armate sciocca con l'hawk food del tonfa no c'è il giocatore più forte del gioco raga oppa scantè nemico in arrivo nell'area a tutti via libera stiamo per entrare in azione mia vipo madre ritorno sopravvivi per tenere la tua squadra in gioco no cante ma perché non posso già nascere con la tonfa eh ma davvero cazzo arrivano dei nemici attenzione in alto bro ho bisogno di sapere dove il cerco dove c'è una diaposta questa parete mi sa che dura poco ho questa impressione bombardamento bro ti prego ti prego ah è cronica no no fa ancora chill compagno è tornato in campo ben fatto possiamo prendere la tonfa raga mi prego tonfa cante io finisco il cerca però dov'è il prossimo cerca ah dove ci sono tutti dai buona no questi sono malattissimi raga col petto chi c'è qua vicino me eh porco io stai fermo nooo ah vai mi rimetto a terra cronica eh buona dai oppa scantè non starà mai vivo ah non glieli porto però eh vai ah lo pushano eh la lobby di malati non so andiamo tipo là però voglio là non c'ho non guarda ho appa scantè e voi andate là io prendo il cerca e provo a finirlo no si compagno è tornato in campo ma vive l'ultima bro scappa no scappa guarda mi peso ok bro soldi tieni dammi dove bro tieni o dammi qui bro qui toffa eh però mancano due mille k meglio toffa bro oh è malattissimo il king eh oh no no si no è finita mi ha malato il king timon arrivo devi strisciare ah non mi vedo neanche mentre striscio gogo arrivo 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 vai nel treno bro vai nel treno bro oh no ce le vuoi eh cavo devi venire da me devi venire da me salta sul tetto lasciami i soldi bro vai salta sul tetto lasciami i soldi no è finita dai buona eh si va su fifa eh si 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 fifa 1524 muoviti Kevin invitami porco di tre grazie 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 grazie